Chi è? Un momento! Fosse non andrà a mirature qua, ma dovessi ritrovare a fare la collezione d'orologi. Arrivati! Oddio le sise! Arriva, amamenta! Subito! Chi essere? Ah, tu essere! Che c'è? Ah, finalmente, stavo impazzendo. Dal primo momento che ti ho visto ho capito che eri... No! No cosa? No! Volevo dire, non capisco, non afferro. Spiegati meglio. A te non ti piacciono mica gli uomini? Beh, veramente mica così così, insomma... Va che anche te sei come me. Beh, una differenza c'è. Tu sei proprio born. Più alta, flanciata, fusolata. Ehi! Borsca, ma dosca! Dai, non essere evasiva. Cos'è? Non sono il tuo tipo. Ehm... No! Io, ma femminuccia, sarò maschiaggio, ti potevo dire se tu piaci... Ma cos'è che fai? Niente, fare allenamento notturno. Te c'hai qualcosa che le altre non hanno. Dai, non essere timide. Io ho paura! No, no! Mi scusate, prego! Spera, con me! Ssss! Grazie a Dio che domani c'è una partita, non posso fare lo scantalo! Guardate, dopo San Conte, via! Non me ne vado, non mi rovini. Si accorta di qualcosa? Eh, no, ma... Però, stavamo lì, eh? Ma hai salvato un suono a Cesarini? Eh, però... Cosa? Eh? Ma sai che ti dico? Io piaccio anche molto come donna. Ci trovi un certo, non so chi. Da quando che so' arrivato è stata una processione. Omini, donne, e che ci avrò mai? Ah, se le cose stanno così, stanotte ci dormo io con te. Oh, ma non te fai illusioni, cocco. Non sei mica il tipo mio, sa? Ma va a fanculo. Uè, come il dottor Palumbo! L'hai portato il palozo nero? Vigialmo! Se il dito, l'hai il bue dei miei coglioni. Ma non è colpa mia, papà. E che proprio non ce lo fai? Vigialmo! Guarda che schifezzi, guarda. Vigialmo! Oh, brava, brava, brava. Ma ci sono bravi, altro che piedi buoni, qui c'avete il culo, buono. Bravi, bravi, bacina ancora. Tornate a questi posti, senza tutti i stavracci. Tornate a questi posti! Oh, buono giro, giro. Vengo!